La tua selva chiede perdono ma per Irnando Perchè gridi? Lasciatela! La grida più la mi fa male, non è subito, la stringete, ma chiudetemi la bocca che non mi senta, non resisto più. Il Suome si è lasciato alla più testa burrata. che pose tanta forza nel tuo cuore vincipesse a me.